Ciao amici telespettatori, siamo nella rubrica dei tipi strani e indovinate questa sera chi ci è venuto a trovare? Ci è venuto a trovare il signor Vincenzo Pellegrino di Marsala. Buonasera signor Vincenzo. Buonasera signor Alberto. Allora, come mai ci è di nuovo venuto a ritrovare? Sì, perché a me mi piace la musica, mi piace cantare qualche canzone, così ho pensato di trovare a lei e chiedergli se mi fa cantare qualche canzone, signor Alberto. Va bene signor Vincenzo Pellegrino. Va bene. L'accontento perché lei è una bravissima persona, Grazie. simpatica. La ringrazio, signor. Vabbè, che cosa ci canterà? Canterò una canzone un po' antica, si intitola Scrivermi. La cantava Luciano Tajoli, questa canzone, si intitola Scrivermi. Posso? Sì. E allora. Quando tu sei partita mi hai donato una rosa, oggi triste e fiorita come questo mio cuore, l'ho bagnata di pianto per darle la vita, ma il tuo amore soltanto la può far rifiorire. Scrivimi, non tenermi più in pena, una frase, un rigo appena calmeranno il mio dolore. Sarà forse l'addio che vuoi dare al cuore mio. Scrivimi, non lasciarmi così, non lasciarmi così. Tu non scrivi e non torni, ti sei fatta di gelo, così passano i giorni senza amore per me. Mentre folle ti chiamo, forse un altro ti bacia, ed io solo che ti amo sto soffrendo per te. Scrivimi, non tenermi più in pena, una frase, un rigo appena calmeranno il mio dolore. Sarà forse l'addio che vuoi dare al cuore mio. Scrivimi, non lasciarmi così, non lasciarmi così, non lasciarmi così. Grazie. Bella signor Pellegrino, si accomodi. Grazie. Vabbè, allora abbiamo detto oltre alla canzone lei sa pure raccontare le barzellette, giusto? La barzelletta la so dire. Vabbè, e che barzelletta ci racconta? Le racconto una barzelletta. Ci troviamo alla stazione ferroviaria di Bologna. Una giovane signora si accinge ad andare a prendere il suo treno per Milano. Passa il sottopassaggio, arriva nel suo treno, sale e si siede in prima classe. Dopo un po' arriva un giovane, e si siede proprio nella sua vettura, al suo scompartimento di fronte a lei. Questo qui, dopo alcuni minuti, inizia a fumare. Allora la giovane gli fa: scusi, può smettere di fumare? Sa, non lo faccio per me, ma per il mio bambino. La signora era in dolce attesa. Era incinta praticamente. Sì, aspettava un bambino, era incinta. E allora lui quello là, cortesemente: sì, subito signora, spengo immediatamente la sigaretta. E si è messa a leggere il giornale. Dopo un po' di minuti, questo signore leggeva il giornale e smette fa una pausa nel leggere il giornale. E si accorge che la signora ha tutte le gambe accavallate. E allora lui gli fa: mi perdoni signora, si metta composta, sa, non lo faccio per me, ma per il mio bambino. Sì, ha preso spunto dalla signora quello là. Insomma, c'è un'affinità. Vabbè, ce ne racconta un'altra allora? Sì, un'altra. In un monastero di suore, pieno tutto di suore, di tutte le età. Di uomo c'era soltanto l'economo. Un giorno purtroppo per lui questo qua è deceduto. E allora si doveva vestire come si usa vestire quelli che muoiono, si vestono con abiti di occasione, quell'occasione. E tutte le suore avevano vergogna di vestire quell'economo, quel maschio, quell'uomo. E allora due suore un po' mature di età dice: vabbè, lo vestiamo noi, dice, tanto noi dice, alla nostra età ormai dice, non ci vergogniamo, poi dopo due c'è bisogno di essere vestiti. E quando vanno per mettere il pantalone, quando alzano la cerniera,
La Cenieri si è inciampata, non andava su, perché quella cosa gli era rimasta retta. E allora si sono fermati, vanno per mettere il coperchio da casa, il coperchio non si poteva mettere perché faceva così, per causa di quella cosa che gli è rimasta retta, quello là. E allora hanno pensato di andare nella chiesa poco distante e andare a chiamare il sacrestano di quella chiesa. Dice, vuole venire da noi, dice, abbiamo un problema, forse lei è in grado di risolverlo. Sì, vengo subito. È andato, si è reso conto della situazione, dice, avete una forbice? Dice sì, l'abbiamo la forbice. Che deve fare con la forbice però? Dice lei. Vabbè, lei dice io guarda, portatemi la forbice, poi dopo ci penso io. Gli hanno portato la forbice, dice un po' grossa però deve essere. E hanno portato la forbice e quello là ha detto, dice, potete andare alle suore. E dopo che ha fatto quello che doveva fare, ha finito, dice potete venire, potete tornare, tutto fatto. Dice vero, e come fece? Dice niente, dice c'è da chiare, dice c'è mese già, dice già runne, dice di dietro non lo fanno cause. Rispondono 4 suore, quelle più giovani, dice buono, dice buono, quando voti i gianniati. Complimenti signor Vincenzo. Queste sono Grazioso anche che questo. io ascolto e poi mi rimangono in mente e nei momenti più diciamo opportune, diciamo, io le racconto, nei momenti che sono più ottimista, diciamo, io li racconto. Vabbè, bene amici, abbiamo di nuovo rivisto il signor Vincenzo Pellegrino che ci ha fatto una sua esibizione di canto e per quanto riguarda raccontare qualche barzelletta. Ok, Alberto vi saluta e vi saluta anche il signor Vincenzo Pellegrino che speriamo per una prossima volta venga quando... Buonasera a tutti, buonasera a tutti. Arrivederci amici, a dopo, ciao. Oh yeah!